Non è fatica la mangiare, se ti fa male, perché io faccio il calcio d'arma, non mi sono capito. Non mi fa male, non mi fa male. No, è filmino, è filmino. Filmino, è. Non mi fa male, non mi fa male, non mi fa male. Mi potevo muovere o no? È filmino. Filmino, è. Ah, filmino. Un giro puoi fare. No, non mi vuole girare. Ora ci vieni da questa. Non stavo le notte. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Mi ci vai visto a pensare, vieni. Un giro ci viste. Vai, vai, vai.